Buonasera e ben trovati con le informazioni di prealpina.it. Apriamo il notiziario con la cronaca. 3 persone sono state iscritte nel registro degli indagati dalla Procura di Busto Arsizio, con accuse a vario titolo di turbativa d'asta e corruzione. La vicenda è quella dell'assunzione di un consigliere comunale e è legata anche al PGT del comune di Golasecca. Si tratta di un ex assessore, di un consigliere comunale e di un libero professionista. Secondo l'accusa, il fascicolo è a firma del PM Nadia Calcaterra, in cambio di una tangente sarebbero state modificate le volumetrie edificabili di un'area inclusa nel piano di governo del territorio e un dipendente comunale sarebbe stato assunto aggirando i normali bandi di concorso. A seguito dell'avvio delle indagini, nei giorni scorsi i carabinieri hanno acquisito diversi documenti, dopo una perquisizione all'interno degli uffici comunali. Tutti i particolari dell'inchiesta sulla Prealpina di domani, in edicola e in versione digitale e sul nostro sito. Andiamo ora a Legnano, dove il mondo del palio piange la tragica scomparsa del fantino Andrea Mari, 43 anni, morto questo pomeriggio in un incidente stradale avvenuto a Bolgheri, in Toscana. Il fantino, vincitore 3 volte a Siena e a Legnano per l'ultima volta nel 2016, quando aveva regalato il crocione a San Martino, si è schiantato con la sua Porsche contro un albero. Inutili i soccorsi. E restiamo a Legnano, dove nel fine settimana sono ricominciati i problemi legati alla Movida, con risse e feriti. Vediamo qual è la situazione nel servizio del collega Luigi Crespi con le immagini di Walter Todaro. È nata la bella stagione, la scuola sta per finire, non ci sono più restrizioni per il coronavirus e così puntualmente a Legnano tornano i problemi di sicurezza in centro. Anche nell'ultimo fine settimana sono stati diversi gli episodi che hanno visto protagonisti ragazzi un po' troppo agitati, soprattutto qui in Largo Tosi, dove ci sono i portici che sono un punto di riferimento per tantissimi ragazzi, ma anche in piazza Don Sturzo, già teatro di altri episodi di violenza lo scorso anno. Basta un apprezzamento da poco, un complimento a una ragazza ed ecco che subito scatta la scintilla. Risse che anche arrivano fino a 30-50 persone, come era successo nel maggio dello scorso anno. L'educativa di strada messa in campo dalla Giunta Radice serve fino a un certo punto, sembrano molto più efficaci i controlli puntualissimi da parte delle forze dell'ordine. Anche sabato scorso Polizia Locale di Stato e Carabinieri sono stati impegnati per ore per cercare di sedare i principi di rissa che stavano scoppiando proprio qui in Largo Tosi e in Piazza Sturzo. Controllatissima come sempre Piazza San Magno. L'estate è appena iniziata, la Movida è uno dei punti di forza di Legnano. Le prossime settimane saranno tutte da giocare. Parliamo ora dell'epidemia da coronavirus. Con 20.822 tamponi effettuati, oggi sono 675 i nuovi positivi in Lombardia. In crescita il tasso di positività, che è al 3,2%, ieri era al 2,4%. 186 nuovi casi in provincia di Varese ed è il dato peggiore in Lombardia, 158 nella città metropolitana di Milano, di cui 64 a Milano città, 86 a Bergamo e 73 a Como. Sono in calo sia i ricoverati in terapia intensiva, meno 11 per un totale di 371, sia negli altri reparti, meno 25 e qui il totale è sceso a 2028. Continua a diminuire anche il numero dei decessi, che oggi sono solo 13, per un totale complessivo di 33.360 morti in regione dall'inizio della pandemia. E passiamo ora a Varese e alla politica. Il prossimo autunno Daniele Zanzi sarà candidato sindaco alle elezioni del comune. Lo ha annunciato lo stesso ex vice sindaco questo pomeriggio, durante la conferenza stampa che è seguita al suo licenziamento da parte del sindaco Davide Galimberti. Noi ci saremo e ci saremo da soli, ha detto Zanzi, al quale sono state tolte le deleghe di vice sindaco e assessore alla polizia locale venerdì scorso. Quindi il suo movimento, Varese 2.0, certamente non appoggerà la coalizione di centrosinistra alle elezioni. Il prossimo 18 giugno sapremo di più sul programma elettorale. Nel frattempo Elena Baratelli, consigliere di Varese 2.0, continuerà la sua attività a Palazzo Estense, ma non farà più parte della maggioranza. Nella pagina dello sport parliamo infine di effetto Mourinho. C'è infatti anche questo dietro il possibile addio a Busto Arsizio dell'allenatore della Pro Patria Ivan Javorčić, dato da molti in partenza per la capitale dove potrebbe allenare la primavera della Roma, un incarico prestigioso come special one dei giovani accanto appunto a José Mourinho. Ampia intervista a Javorčić sulla Prealpina di domani, in edicola e in versione digitale.
Questa era l'ultima notizia. L'appuntamento con il TG di Prealpina.it è per domani alle 13. Buona serata.